Merdino. Il primo a menzionare specificamente il nome Merlino e a inserirlo nella saga di Artù fu proprio Goffredo di Monmouth, che nel XII secolo scrisse su di lui una biografia romanzata. Il nome Merlino deriverebbe dal gallese Myrdin, termine poi latinizzato dallo stesso Goffredo in Merlinus. Alcuni storici però hanno notato questo strano cambiamento dalla L alla D e hanno ipotizzato che nel tradurre il nome non fu scelto quello linguisticamente corretto di Merdinus, poiché nonostante fosse più vicino all'originale Myrdin risultava decisamente meno evocativo per l'assonanza alla parola Merdus. Insomma, grazie al buon gusto di Goffredo di Monmouth, il mago medievale più celebre di tutti i tempi può vantare un nome dignitoso senza far scoppiare a ridere nessuno, lontano dal filologico quanto imbarazzante.